Forse ieri sera qui si era acceso un piccolo fuoco. Tutto quello che rimane oggi, purtroppo, è quello che vedete. I vigili del fuoco dei distaccamenti di Santo Stefano sono intervenuti questa mattina per l'incendio di un camper parcheggiato in località miniera sopra Somprade, una frazione di Oronzo, a ridosso della strada regionale 48 delle Dolomiti. Purtroppo all'interno del veicolo c'era una persona morta carbonizzata, probabilmente un uomo, anche se ci sono tracce femminili come una scarpa piuttosto che un telaio di bicicletta. Il camper è andato completamente distrutto. Ciò che si decifra tra targhe e numero di telaio ha portato a sospettare si possa trattare di un cinquantenne di Marcon, in provincia di Venezia, che aveva un'ex moglie e una figlia con le quali però non aveva più rapporti. Non è nemmeno da escludere che la vittima ormai vivesse stabilmente nel furgone andato distrutto. L'ultima parola sull'identità della persona deceduta spetterà all'esame del DNA disposto per lunedì dalla Procura di Belluno. L'intera area è stata posta sotto sequestro dall'autorità giudiziaria. Le fiamme potrebbero essere divampate per un cortocircuito dell'impianto elettrico, come a causa di una stufa, piuttosto che per il mozzicone di una sigaretta. Si può solo sperare che l'uomo sia aspirato, tramortito dal fumo, prima che le fiamme distruggessero tutto.